Vieni Simone, fermo lì, sulle mani, avvicinati, sulle mani, inclina, inclina, fermo lì, no, non mi piace, via, vai Smero, vai dentro, avvicinati, avvicinati, fermo, sulle mani, piega, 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 perfetto, perfetto. No, stai qua, stai qua, stai qua, ehi, di là della rete, ah, di là, di là della rete, aspetta, vai vicino, no, di qua, Sì, sì, esatto.